Sul cuore che scotta, serrati gli occhi, afferrano mani contratte le coltri, il cuscino, il mio seno, il calore, in stretta di spasimo fremo, mai così cocente, come brace di carne arsa e tremante d'amore, in pigoli covati sotto piume di chioccia, con abbracci fragili come uova crepate, d'amplessi mai maturati, sazia di frittate, imposte da misteriosa volontà, ma bozzolo, arroccata sul cuore che scotta e mi scuote, mentre labbra si gonfiano turgide e perforano il vuoto, proiettate nel buio, le sento sfiorate, carezzate dall'aria evaporano, verso dove non so, forse verso i sogni, il mio angelo, dentro me stessa.